Argos era un eroe e l'avete lasciato morire. Un eroe per tutta Lundel. Consegneranno Lundel. C'è gente scontrosa qui fuori. Eivor, stavamo... Non ti abbiamo vista entrare. Dovete essere cauti. Poteva entrare chiunque. È vero. E farò penitenza di fronte a Dio, ma non proverò vergogna. Mai. Ma considerata la situazione, meglio non finire decapitati come Trigir. Una giusta osservazione. Siete stati fuori? C'è uno strano fermento nelle strade. Ho sentito le grida. Le morti di Avgos e Frideswyd provocano rabbia. Speriamo che anche la bussola sia tra di loro. Non ne dubito. Ma siamo pronti? Ricapitoliamo tutto ciò che è accaduto. Trigir è stato ucciso e smembrato dai suoi stessi uomini. Uomini di cui si fidava. Avgos, la freccia. Nostro compagno d'armi. Reclamava Lunden per l'ordine. E la buona sorella. Un'altra pugnalata alla schiena. La santa di Lunden, sorella Frideswyd. La sanguisuga che si nutriva della città. Il tuo vescovo ha già divulgato delle scuse a nome della chiesa. È tempo di pensare alla bussola. Riuniamo le informazioni e mettiamole in ordine. Bene. Il dardo è spezzato. L'immonda sanguisuga giace dissanguata. E ora, lupi nell'ombra, attendiamo il maestro d'acqua e la sua vendetta per i caduti. Bene, bene. Sembri ispirata dall'idromele di Odino. A cosa pensi, Stowe? Sappiamo che la bussola è un marinaio, un capitano franco. E non apprezzerà sapere che il suo scafo ha una falla, per così dire. Con la sanguisuga e la freccia morte reagirà. Ma non sappiamo dove né quando. A parte ciò, è un uomo invisibile. Un codardo, a mio parere. Bruciate all'inferno, intendenti! Siamo in trappola! C'è un'altra via d'uscita! La torre! C'è una finestra che non possono raggiungere! Salgo io, voi cercate un'uscita. Eivor! Raggiungi la torre! Le norme tessono per noi, Stone. Andremo ancora a lungo. Forza! Adesso so dove cercare la mia preda. Giù.
all'inferno! Perdiamoci di vista! Che Odino possa accoglierti al suo banchetto. Ho visto la città dal tetto. C'è una nuova flotta nel porto. La bussola, bastardo. Se usassimo le spingarde costruite da Argus, potremmo scatenare una pioggia di frecce sugli invasori. Io dico di aggirare l'armata e raggiungere le navi. Se mozziamo la testa della bestia, gli uomini dell'ordine saranno vulnerabili. Andrò da sola. Correrete meno rischi. Comunque vada, questa storia avrà fine. Che Dio guidi le nostre spade e ci protegga. Fa attenzione, mia coscienza. Ci rivedremo presto, Erke. Puoi contarci. Grande tanto da guadare in oceano. Affogherò e brucerò ogni uomo, donna e bambino di questa merdosa città!
Acqua! La cagna di Stoedek! Ho dovuto lasciare il regno franco! Nessuno di voi alzerà un dito per aiutarmi! Una brucia! Bruciare ciò che non puoi possedere. Una scelta infantile. Al diavolo, Lunde. Boudica ha fatto bene a darla alle fiamme. È un porcile fatto di mattoni. Ma è meravigliosa, avvolta dalle fiamme. Regnerai su queste ceneri ora? Imporrai alla gente i tuoi capricci e i tuoi voleri? Hai molto potere qui. Potere che hai guadagnato. Il mio lavoro a Lunden è finito. Termina con la tua morte. Lunden è solo l'inizio. Il mio ordine può giungere molto più lontano delle tue piccole barche. Non dimenticare, Trigir, amico mio. Un uomo di mare può avere ricchezze e gloria, ma sarà sempre in balia delle onde impetuose. Noi siamo quell'uomo.
arrendiamo! Ti prego! Ora basta! Basta! Vaislin è morto! Fermi! Fermatevi! Stanno fuggendo! Ha vinto! Eccoti qui, la guerriera a cui dobbiamo la nostra fortuna. Come sto? Mezza annegata e mezza bruciata? Né l'uno né l'altro. Sangue sulla spada ti dona parecchio. La bussola è morta. Sta a voi seppellire o ricostruire la città. La ricostruiremo. Rinforzeremo le mura, riuniremo le famiglie. E credo che useremo meno legno e più pietra. Sei inopportuno, Erke. Vorrei un momento per breve. Lo faremo insieme. Ci rivedremo, ma confido che accorrerete in mio aiuto se lo chiedessi. Eri in cerca di un amico qui a Lundon. Beh, ne hai trovati due. Sì, Fulia. E ti meriti questo. Un bracciale d'argento per te, Eivor. Apparteneva a Tryggir, prima che me lo donasse. Direi che ora hai il diritto di indossarlo. È un onore, Erke. Lo porterò con orgoglio. Credo sia tempo di tornare da Radvi. Le darò la buona notizia.